sanità, e mu valtu un sonno d'università, temos la pena no anità. Allora, saluto a tutti. Oggi ma continua non a vola, ma piuttosto abbiamo fatto un'apertura non a un mondo, non a un Mediterraneo, a Francia, e diremo un mondo usano, posto che un mittore in scena assai conosciuto, che è d'origine inglese, che si chiama Peter Brook, che ha rivoluzionato il teatro in Francia e nel mondo, ce l'ha detto, perché è diventato un esempio per tutti i creatori e tutti gli attori e tutta la gente che fa questo mestiere. Ha scritto libri magnifici, uno che si chiama L'espace vide e l'altro che si chiama Point de suspension. Vuol dire che è un attore che ha anche lavorato con diremo un poco e il gioco e di noi spazio iodo come l'attore può fare creazione di onda, impartendo in onda, e ha creato una pezza in 1985 che si chiama Mahabharata. Mahabharata l'ha proposto in Avignon, dans le festival in 85, e è un'epopea di ore, e quindi diremo uso gabu opera. E 30 anni dopo ne va uno più minimalista, da bene più di un'ora. Ha concentrato e ha fatto quest'opera lunga, ha fatto una piccola opera, ma diremo intensa e meravigliosa. Allora, Mahabharata, come le dicono gli indiani, è una foresta infinita, un'epopea di una guerra gigantesca tra due famiglie, per il possesso di una città che è oramai distrutta dall'acqua di Gange. Il Gange è un fiume che corre, e una foresta, sta foresta, diremo, è attraversata da vaule, da balesi, da racconti segreti, di un lungo poema che si può misurare, dicono che il Mahabharata è quante 15 volte la Bibbia. E allora, state bastante, vage 274.778 versi, di un immenso conto di meraviglie, di spavento in noi, è scritto da un XIV secolo, non a Gesù Cristo, e diremo è stato compiuto al III secolo d.C. Allora, perché aveva ribiato quest'opera gigantesca 30 anni dopo? Allora, Peter Brook dice perché che campiamo in un'epoca in cui tutto cambia. A ora queste periodi di cambiamento sono creativi assai. L'alba d'un'era nuova e positiva. Ma oggi saremo piuttosto in davalada. Tutto sprofonda di per tutto. S'alternanza di temi di costruzione e di costruzione è il grande tema di Mahabharata, secondo il quale la vita dell'umano si sbugina in 4 grandi età. Oggi campiamo in l'età di Gali, che è quello dell'oscurantismo, dopo l'età d'oro, d'argento e di ferro. Come va per un bede che a distruzione e a tutto tra terrorismo, a guerra in Siria e le sue conseguenze tremende. Quindi diremo ciò che lo consente Peter Brook e ciò che lo rimarca e ciò che lo vuole mostrare di radio in questo spettacolo. Principia sta novella bezza a fine di guerra sterminatrice che ha stirpato milioni di guerrieri. Come tutti i conti arcaici, la guerra è nata da una litiga familiare. L'opposizione accanita tra i 100 fratelli Kaurawa, condotti da un fratello più grande. Allora, il fratello più grande è Duryodhana e i 5 cugini, i Bandawa, che sono stati condotti
da primunado che fidiam Yudishitira. Yudishitira. Appena i figli la dilla. I genti vradelli sono morti, ha vinto Yudishitira, e Peter Brook dice, come regna, come droit a bage, quando il campo di battaglia è coperto di tutti questi morti, come campa con suo rimorso che ci rode l'anima. Tutte queste questioni sono poste da Peter Brook e di veramente diremmo un'opera magnifica, un'opera poetica e veramente se avete l'occasione di vederla nella internet e nella Facebook, il lavoro meraviglioso di Peter Brook, che oggi è 90 anni. Vi ringrazio. Allora, Emma parla d'un altro mettore in scena, che è americano, che lavora assai in Francia, che ha fatto un lavoro meraviglioso alla Comédie Française nella Evole, si chiama Robert Wilson, lo chiamano Bob Wilson, e lui ha messo in scena 19 faule che l'ha scelto, animalesche quasi tutte, fra le quali le più famose sono che noi conosciamo tutti, a Gigale a Formigula, o Lube l'Agnello, o Gorbe a Olpe, e ci svelano il genio di La Fontaine. Sono popolate di malizia, bestie sentenziose di spirito pinzio, ci facciano vedere un panorama di passione umana. A sua perfezione e stile celebra l'unione di l'uomo e di natura e di cultura, di mancanze dell'uomo e a morale di un tesoro nazionale. Non c'è scritto in dia letteratura francese che sia così tanto spartuto in l'educazione come in una coscienza collettiva che è vole di La Fontaine. Pezzi di bravura e per i scolari, per i commedianti, meditazione di un filosofo, ironia di un poeta, pezzi di rime spiritosi, sono una chiave della cultura francese e tutto ognuno conosce. A chi ti ho Igor, Giulia Appartenenza, creato alla Comédie Française, questo spettacolo era di una finezza rara. I spettatori erano incantati dai costumi e maschere, a musica, o gioco malizioso di attori, incantati anche della maniera di rigidità, di respirare il desto, tra rispetto e gioventù che il regista americano ha saputo droit per mettere in scena e interpretare questo momento di letteratura francese. Allora, un'ora e mezzo di viaggi, folle conosciuti o dimenticate, sfilano una dopo l'altra una vitezza scema, coi desti completi. Una commediante assai conosciuta, che è sociétaire della Comédie Française, Christina Versen, che è rimantellata in negro e ci guidava in questo viaggio. E intorno a ella c'erano altri commedianti di un francese che presentavano oggi sferranti animali. Il primo animale è il leone innamorato, tamonto con i suoi gesti ritenuti, accoccolato da una gabbiana. E dopo, a Gigala, bugalizia tutto di verde, vestuta di betto a una formicola spiedata che staglia. Bulò, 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 bulò. O stiamme, con colto non ta scena per contarci les animaux malades de la peste, gli animali malati di abesta attaccano un balletto di tonalità tragica. Da Olpe a Retirosa, o gallo gonfio di piume, a Udubinciulu che calcidegia vestuta di una roba di seda grigia, tutti i vestiti fatti dalla tela di a Comédie Française sono splendidi. Robert Wilson favoriseggia il teatro gestuale con gesti epurati e balli gravi o saltigianti. Perché il lavoro non tawallo e diremmo il corpo è assai importante nel lavoro di Bob Wilson. E oggi dunque di
i commedianti si facciano animali sinaurodio e maschere accentuano la dimensione simbolica di evole e di un messaggio universale. Darreda su sussurro o a leggertà, a volte si sframmette la crudeltà di un mondo. Ste vole piacciono a tutti, zidelli, sabiantone, nostalgici di a scuola o amadori di teatro. A ringraziarvi a tutti e vi dico alla prossima. Un sogno d'università, in cui parlo universalità.